Cucina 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 Memoria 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 Tieno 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 Parlare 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 Esame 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 Vivere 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 Costoso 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 Elefante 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 palestra caldo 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 cucina memoria memoria pieno parlare esame esame vivere vivere costoso costoso elefante elefante palestra palestra caldo caldo bomba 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 femmina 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 posta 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 raccort raccotta raccontare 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 Invitare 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Spazzola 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 Tirare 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 Guarda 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 Femmina Femmina Posta Posta Raccontare Raccontare Invitare Invitare Prendere in prestito Prendere in prestito Spazzola Spazzola Tirare Tirare Guarda Guarda Guidare Guidare Aiuto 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 Inviare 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 Naso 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 Bicicletta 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 Verde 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 Nipote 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 Penne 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 Risposta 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 Friggere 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 Odiare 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 Aiuto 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 Inviare Inviare Naso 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 Bicicletta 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 Verde Verde Nipote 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 Friggere Odiare Odiare Arrendere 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 Prendere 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 Libro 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 Calzini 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 Maiale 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 Volare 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 Lento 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 Nonna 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 Debole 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 Uccidere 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 Prendere. Prendere. Libro. Libro. Calzini. Calzini. Maiale. Maiale. Volare. Volare. Lento. Lento. Nonna. Nonna. Debole. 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 Uccidere. Uccidere. Affamato. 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 Arriso. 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 Arridere. Uccidere. Fridere. Venire, ridere, venire, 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 a buon mercato, a buon mercato. Bella, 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 povero. Orso. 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 Squillare. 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 Brutto. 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 Affamato. Affamato. Riso. Riso. Ridere. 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 Venire. Venire. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Orso. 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 Squillare. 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 Brutto. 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 Grigio Grigio Foresta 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 Sedia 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 Scusa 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 Assente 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 Capire Poliziotto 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 Braccio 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 Delfino. Hanetra. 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 Grigio. Grigio. Foresta. Foresta. Sedia. Sedia. Scusa. Scusa. Assente. Assente. Capire. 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 Poliziotto. Poliziotto. Braccio. Braccio. Delfino. Delfino. Hanetra. Hanetra. Corpo. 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 Nel. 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 Collo. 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 Pallavolo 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 Borsa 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 Costa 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 Selvaggio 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 Ciotola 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 Manzo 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 Corpo Corpo Nel Nel Collo Collero Pallavolo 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 Borsa Borsa Costa Costa Selvaggio Selvaggio Ciotola Ciotola Manzo Manzo Genitori Genitori Gonna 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 Gatto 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 Bucco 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 forte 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 passo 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 sandwich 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 bollire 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 vedere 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 gomma gomma gatto gatto buco corto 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 amaro forte amaro forte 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 po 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 h h h h po x po lo bollire vedere vedere aquila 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 arretrato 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 pollo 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 aula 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 pensare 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 menzogna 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 raccogliere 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 sporco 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 dolce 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 arretrato arretrato pollo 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 torcogliere lì ma non Sporco Sporco Dolce Dolce Perdere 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 Vittoria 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 Colla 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 Bisogno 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 Padre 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 Trasportare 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 Imparare. Contro. Contro. Bagnato. Piccolo. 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 Perdere. Vittoria. Vittoria. Colla. Colla. Bisogno. Bisogno. Padre. Padre. Trasportare. Trasportare. Imparare. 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 Contro. Contro. Bagnato. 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 Piccolo. Piccolo. Disegnare. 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 Maiale. maiale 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 attraverso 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 grazie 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 dente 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 famiglia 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 godere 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 mela mela scrivonia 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 stare in pericolation stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi disegnare Disegnare Maiale Maiale Attraverso Attraverso Grazie Grazie Dente Famiglia Godere Mela Mela Scrivonia Scrivonia Stare in piedi Stare in piedi Di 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 Sposare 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 Studia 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 Ginocchio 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 Punto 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 Taglio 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 Tesoro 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 igare Animale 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 Modificare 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 Di Di Sposare Sposare Zucchero Zucchero Studia Studia Ginocchio Ginocchio Punto Punto Taglio Taglio Tesoro Tesoro Animale Animale Modificare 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 Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Figlio Dito del Piede Dito del Piede Ponte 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 Amico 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 Occhio Occhio Dare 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 Fortun Fortuna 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 Pepe Giù Giù Gli sport Figlio Dito del piede Ponte Ponte Amico Amico Occhio Occhio Dare Dare Fortuna Fortuna Pepe Pepe Giù Giù Saltare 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 Matita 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 Pasto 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 Infornare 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 Pagare Pagare Correre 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 Cane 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 Lavaggio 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 Humano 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 Enorme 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 Saltare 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 Matita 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 Pasto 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 Infornare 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 Pagare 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 Correre Correre Mandatete Cane. Cane. Lavaggio. Lavaggio. Umano. Umano. Coniglio. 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 Bene. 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 Latte. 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 Pantaloni. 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 Astuccio. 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 Passaggio. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Passaggio. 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 provare asciutto asciutto coniglio bene bene latte latte e pantaloni pantaloni astuccio astuccio tutti e due tutti e due passaggio passaggio mostrare mostrare provare provare asciutto asciutto acquistare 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 riempire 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 sognare caccia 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 romanzo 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 pane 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 seguire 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 forbici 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 insegnare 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 catturare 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 acquistare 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 riempire riempire sognare sognare spiace consentere sognare PANE SEGUIRE FORBICI INSEGNARE CAPTURARE CAPTURARE USO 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 CAMICIA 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 CAVALLO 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 VECCHIO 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 POMPIERE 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 SOFFIO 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 TRITARE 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 Dai un'occhiata. Danza. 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 Partire. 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 Uso. Uso. Camicia. Camicia. Cavallo. Cavallo. Vecchio. Vecchio. Pompiere. Pompiere. Soffio. Soffio. Tritare. Tritare. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Danza. Danza. Partire. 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 Pesce. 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 Contanti. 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 Freddo. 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 Bere. bere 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 mossa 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 vendere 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 preoccupazione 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 destra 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 marmellata marmellata marrone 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 pesce pesce contanti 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 freddo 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 bere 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 mossa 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 vendere vendere mossa mossa vendere mossa marmellata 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 marrone moneta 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 spacca il giro hilero il giro il giro paghimento Parimento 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 Adesso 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 Torre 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 Fermare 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 Mano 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 Molto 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 Malato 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 Facile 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 Moneta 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 Il giro Il giro Il giro Pavimento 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 Adesso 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 Torre Torre Nel giro Bavimento Romano Bad Un po' Mentre E' il giro Molto. Malato. Malato. Facile. Facile. Dopo. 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 Colpire. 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 Indietro. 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 Caramella. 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 Formica. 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 Guardia. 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 Dentista. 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 dado dado fumo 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 pazzo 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 dopo colpire indietro caramella caramella formica formica guardia guardia dentista dentista dado dado fumo fumo pazzo pazzo terquino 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 calcio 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 viola crescere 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 calciare aspettare giardino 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 cena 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 cravatta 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 solo aspro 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 tacquino tacquino calcio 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 giardino giardino cena cena cravatta cravatta solo aspro aspro tenere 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 lode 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 presto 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 fresco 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 speranza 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 rompere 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 immagine immagine insegnante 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 In giro. Tenere. Tenere. Lode. Lode. Presto. Presto. Fresco. Fresco. Speranza. Speranza. Rompere. Rompere. Ancora. Ancora. Immagine. Immagine. Insegnante. Insegnante. In giro. In giro. Rana. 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 Stivali. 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 Uovo. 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 Presente. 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 Dietro a Vivo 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 Spingere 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 Sedersi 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 Zio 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 Interruttore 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 Rana Rana Stivali Stivali Uovo Uovo Presente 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 Dietro a Dietro a Vivo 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 Spingere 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 Sedersi sedersi zio interruttore lavoro indossare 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 assetato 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 fiore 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 pi zio zio pi zio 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 Dito. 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 Blu. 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 Trigione. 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 Camminare. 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 Nonno. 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 Lavoro. Lavoro. Indossare. Indossare. Assetato. Assetato. Fiore. Fiore. Pisello. Pisello. Dito. Dito. Blu. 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 Trigione. Trigione. Camminare. Camminare. Nonno. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Restare Prima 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 Presto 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 Capra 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 Abbaiare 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 Gomito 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 Capo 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 Medico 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 Restare Restare Prima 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 Presto Presto Capra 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 Vero Obtare Potere aprite Obtare Conte Obtare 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 Medico Piangere Piangere Viso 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 Valle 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 Gamba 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 Ascolta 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 Topo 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 Sopra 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 Basso Chiamata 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 Serpente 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 Piangere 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 Viso Viso Valle Valle Gampere Gamba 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 Ascolta Gamba Ascolta Topo Topo Sopra Basso Chiamata Chiamata Serpente Serpente Scrivi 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 Acqua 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 Osso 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 Arrabbiato Barbiere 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 Chiaro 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 Alto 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 Fabbrica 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 Amore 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 Scrive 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 Acqua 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 Arrabbiato Barbiere Chiaro Zanzara Zanzara Alto Alto Fabbrica Fabbrica Amore Amore Mucca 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 Pulito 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 Patata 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 Serratura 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 Autunno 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 Porta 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 Tornado Verdura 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 Righello Veloce Paura Mucca Pulito Patata Serratura Autunno Porta Verdura Verdura Righello Righello Veloce Veloce Paura Paura Grido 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Triste Spalla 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 Visita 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 Farfalla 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 Coraggioso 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 Riposo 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 Gioia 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 Lungo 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 Grido Grido Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Triste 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 Spalla Spalla Visita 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 Riposo. Gioia. Gioia. Lungo. Lungo. Turno. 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 Punto. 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 Stomaco. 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 Allunno. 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 Dipingere. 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 Finire. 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 Su. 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 Eroi. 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 Pollice. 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 Orecchio. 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 Turno. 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 Punto. Punto. Stomaco. Stomaco. Allunno. Allunno. Dipingere. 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 Finire. Su. Su. eroe eroe pollice pollice orecchio orecchio parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore grande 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 di spessore di spessore di spessore di spessore orgoglio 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 giocare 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 pranzo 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 cantare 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 conoscere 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 volpe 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione parte inferiore parte inferiore parte inferiore grande grande dispessore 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 orgoglio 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 giocare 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 pranzo pranzo giudizio come trento conoscere inizio cantare prima colazione nero tartaruga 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 gesso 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 insieme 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 chiedere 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 leggere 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 madre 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 appena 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 lieto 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 male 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 nero nero tartaruga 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 chiedere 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 Programma Bocca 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 Palcoscenico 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 Trova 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 Messaggio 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 Piace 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 Avere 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 Nuvoloso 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 Viaggio Viaggio Arrivo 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 Programma Programma Bocca Bocca Palcoscenico Palcoscenico Trova Trova Messaggio Messaggio Piace Piace Avere Avere Nuvoloso Nuvoloso Viaggio Viaggio Arrivo Arrivo Volere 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 Aquilone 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 Piede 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 Zia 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 Giacca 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 Conservare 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 orologio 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 colore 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 infermiera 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 forchetta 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 volere volere aquilone aquilone piede sia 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 giacca giacca conservare conservare orologio orologio colore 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 infermiera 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 forchetta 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 ventoso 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 cucinare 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare scarpe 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 cibo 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 segreto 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 mangiare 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 mettere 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 notare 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 dormire dormire ventoso ventoso cucinare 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 gomma per cancellare gomma per cancellare scarpe scarpe cibo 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 segreto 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 mangiare mangiare mettere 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 notare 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 cappello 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 Piatto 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 Coltello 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 Giallo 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 Giovane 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 Sangue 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 Muscolo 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 Spiacente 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 Cappello Cappello Piatto Piatto Coltello Coltello Giallo Giallo Giovane Giovane Sangue Sangue Muscolo Muscolo Contare Contare Spiacente Spiacente Figlia Figlia Ufficiale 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 Abiti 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 Morire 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 Lezione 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 il petto coppia magro magro leone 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 votazione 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 difficile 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 ufficiale abiti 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 morire morire lezione lezione leone il petto il petto coppia coppia magro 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 leone leone votazione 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 difficile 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 leone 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 leone